Giulia Grascello Ciao Giulia ti voglio bene Vengo a trovarti al porto Ti prego Ti prego togli una casa E trova il modo per arrivare in spiaggia Adesso Adesso Sto arrivando lì Sa questo Giulia Cosa fai? Dove stai? Oh mio Dio A Giulia Grazie Giulia Ciao Giulia Ciao Giulia Devo dire qualcosa di più Lei lo sa tutto Io lo so Quindi Ciao Giulia Devo dire qualcosa a Giulia Oh mia cara dammi il mio amore Il mio proprio Voglio prima sentire quello che ha detto lui Siamo Anche se preferisco un nome che inizia con la Però Giulia Non ti sento Tesoro mi manchia domore Adesso mi è rovinato la serata Ora mi metto a piangere Basta Mi manca Giulia Ciao Giulia Ciao mamma Giulia di Merdi in Spagna Portogallo scusami Ciao Vaffanculo Ti voglio bene Eric Ciao Giulia Ciao Giulia Ciao Giulia Ciao Giulia Divergiti Ben su Decore Do stai? Ci manchi a tutti Roscia Vedermeni Lascia perdere Lascia perdere Lascia perdere Lustra Il video tema di Lascia perdere E tutto il resto Il video tema di